Alla fine dei 90 minuti è l'Akragas a brindare alla vittoria e alla conquista di 3 punti importanti che la proiettano verso posizioni più tranquille e a più 11 punti sulla zona play-out, che significherebbe salvezza diretta. Tutto questo a 7 giornate dalla fine del campionato e con 3 gare da disputare interne contro Novegea, Acireale e Portici. Ma non è tutto, è filato liscio nei primi 45 minuti per l'inopinato vantaggio della compagine ospite, che colpiva a freddo al 26° con Costa, che sfruttava alla perfezione una solitaria ripartenza veloce e micidiale che il bravo Garufo non riusciva a deviare. Sono stati attimi di grande paura, poi ha prevalso la forte reazione dell'intera squadra e nel secondo tempo ha saputo ribaltare il risultato. Una gara dai due volti, con un secondo tempo più accorto che da parte biancazzurra, che prende le redini del gioco e che ha messo con le spalle al muro il grindoso e battagliero Locri, che sta lottando, ricordiamo, a denti stretti per salvare la categoria. Inizia Grillo al 55°, che pareggia su assist di Ruffino, un gol salutare che suona alla carica all'intero gruppo, che ora si proietta avanti con maggiore convinzione. E così, dopo alcune sortite, ecco arrivare la rete del sorpasso. L'arbitro assegna un penalty per un vistoso fallo in area avversaria su Di Mauro. Dagli 11 metri Litteri trasforma. È il suo quarto gol stagionale. Il Locri subisce la forte pressione dell'Akragas, che cerca di reagire ma viene punito inesorabilmente dal capitano biancazzurro Cipolla. Infatti, in pieno recupero, esattamente al 93°, l'Akragas batte un calcio d'angolo al centro dell'area avversaria. Il bravo difensore centrale akragantino anticipa tutti e con una zambata segna per la terza volta. Esplode di gioia lo stadio Esseneto, il traguardo della salvezza adesso è più vicino e domenica prossima sarà sfida al Valentino Mazzola con il locale San Cataldese. Ma vediamo quali sono stati i risultati di questa 30ª giornata. Real Castelnuovo Canicattì 1-1. Castrovillare Novigia Virtus 1-1, Akragas Locre 3-1, Gioiese San Luca 2-1, Licata Siracusa 0-5, Ragusa Città di Acireale 2-0, Trapani Reggio Calabria 3-1, Vibonese San Cataldese 0-0. Hanno riposato Portici e Città di Sant'Agata. Adesso la classifica si fa sempre più interessante e serena per i colori biancazzurri. Infatti, a parte il Trapani, che sta facendo un campionato tutto a sé con 75 punti, guida la classifica, insegue in seconda posizione 64, mentre a 60 la Vibonese si stacca. Poi c'era il Reggio Calabria con 46, Sant'Agata e Real Casalnuovo 43, e poi c'è Acireale Ragusa 40, ed eccoli qua, Igia Virtus, Akragas e Canicattì con 35 punti, Licata 34, San Cataldese 30, Portici e Locri 24, San Luca 22, Castrovilla 13 e Gioiese in ultima posizione con 7. Là il prossimo turno ci saranno Città di Cireale Trapani, poi Regina e Castrovillari, Locri e Real Casalnuovo, Novegea Vibonese, il Portici ospite Licata, San Luca con il Città di Sant'Agata, San Cataldese, Akragas, Siracusa, Gioiese e riposeranno Canicattì e Ragusa. Ed ora spazio alle interviste. Non ci aspettavamo di passare in svantaggio. Io ero convinto che prima o poi arrivasse il gol. Avevamo un po' di frenesia all'inizio, forse la troppa voglia di chiudere questa partita. Se devo trovare appunto probabilmente un errore è stato questo, perché io non mi aspettavo di giocare per forza una partita bella oggi. Io mi aspettavo concretezza, cinismo e basta, perché oggi contavano i 3 punti. Però dentro lo spogliatoio ci siamo detti che questa partita la potevamo vincere serenamente, dipendeva soltanto da noi. I ragazzi hanno risposto, io non c'entro nulla davvero, perché il secondo tempo hanno fatto tutto loro. Allora, a beneficio di chi era a casa o dei tifosi che non avessero la distinta, diciamo subito che eri privi di difensori centrali. Il Rechichi infortunato, Fregapane sappiamo che non stava particolarmente bene, quindi ti sei dovuto inventare una linea difensiva composta da Cipolla e due che non sono proprio di ruolo.
ed una squadra poi dalla cintola in su abbastanza offensiva. Se ti dovessi rispondere che siamo abituati, tu sei d'accordo con me, perché credo che dall'inizio purtroppo noi siamo falcidiati continuamente da infortuni, anche pesanti, perché oggi eravamo senza Enrichi, senza Fragapane, per cui eravamo senza quasi metà linea difensiva, però siamo abituati e questa continua ad essere una delle soddisfazioni più grandi per me, perché chiunque entra in campo riesce veramente a dare tutto, ma non solo da un punto di vista del cuore, che per me lì è quasi scontato, riesce a dare tutto bene anche da un punto di vista della disciplina tattica. Mister, oggi l'Akragas ha giocato e vinto di squadra, grande prova del collettivo, 3 punti fondamentali, pesanti per la salvezza. Sì, io ho detto dentro lo spogliatoio anche questo prima della partita: siamo adulti, siamo grandi, guardiamoci bene in faccia, guardiamo la realtà, non ci nascondiamo dietro ad un dito, perché vincendo oggi secondo me raggiungevamo quel 99% di percentuale che si riferisce alla salvezza, e sono convinto che oggi noi abbiamo raggiunto quel 99%, ci manca lo 0,1 e quindi non significa appagarci, non significa sederci, però anche adesso è giusto dire le stesse cose che ho detto ai ragazzi per la partita, dircene anche qui in conferenza: noi oggi siamo al 99% salvi. Sulla prova del collettivo, mister? No, io rispondendo alla domanda che faceva riferimento alla mancanza di tanti giocatori, questa è la risposta. La risposta è la risposta di questi ragazzi che qualcuno ho visto commentare: forse questo mister cambia troppo ogni tanto durante l'anno nei commenti, però se non cambio vuol dire che mi devo spogliare io, devo fare spogliare il mister in seconda, devo fare spogliare il mister dei portieri. Sono stato sempre costretto a dovermi inventare qualcosa, ma per colpa e responsabilità di nessuno, semplicemente perché tra infortuni e squalifiche noi non siamo mai stati al completo, mai stati al completo. Mister, la gara era molto delicata, aver subito quel gol, abbiamo battuto un calcio d'angolo, la squadra si è trovata tutta avanti, il contropiede è stato micidiale. Però devo dire che non eravamo messi male, c'è stato un infortunio di Sanseverino che è scivolato su una pozzanghera, infatti il ragazzo a fine primo tempo si è voluto scusare, io gli ho detto che non c'era nulla da scusarsi. Impossibile che si deve scusare. Perché non esiste, voglio dire, il campo, molti sono venuti qui a lamentarsi del campo, ma i primi a lamentarci siamo noi, perché noi avremmo voluto giocare le partite in un campo completamente diverso, perché siamo convinti che se abbiamo tante volte espresso un bel gioco, figuriamoci anche per noi in un bel campo. E quindi il gol che abbiamo preso dell'1-0 è stato purtroppo un infortunio, voglio dire, non su Sanseverino, ma non c'è stato uno sbaglio, un errore tattico. C'è stato un miglioramento palese in Litteri, perché evidentemente davvero era condizionato dagli infortuni, il ragazzo sta crescendo e si vede. Però ribadisco una domanda che periodicamente ti ho fatto: è un gruppo di giovani davvero assatanati. Scusa, mi lasci passare questo termine, perché Di Mauro oggi è stato incontenibile. Poi è entrato Ruffino, che non lo conoscevamo, obiettivamente ci siamo chiesti chi è sto ragazzo, è entrato subito in partita, così come tutti gli altri. Così come Liga, così come Gonzalez, che l'avete visto giocare dall'inizio contro il Casalnuovo, oggi ha giocato poco. Così come Inzerillo, così come Casa di Dio. Io dico che in futuro, non l'avrei voluto dire oggi, l'avrei voluto dire forse più in là, però dico che in futuro chiunque dovesse rivestire dei ruoli interno all'Akragas, io dico di non disperdere questo gruppo che c'è lì dentro, perché è veramente un gruppo meraviglioso. Un gruppo meraviglioso su tutti i punti di vista, non soltanto sotto il profilo calcistico, ma anche sotto il profilo, come dicevi tu bene, caratteriale.